Scusate Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravi, bravi, grandi, bravi ragazzi, subito così, bravi, subito dentro la palla. Belli gol, hai visto? Hai visto? Ribattuta su lui qui dentro. Bravo, bravi tutti. No, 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 no. Bravo, bravo Pippo, bravo Pippo. Vai, bravo Pippo, bellissimo, bellissimo. via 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 attenzione via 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 Perchè? Bravi, bravi, bravi! Eccolo! Buon atto! Non ho fatto proprio per i sette minuti, mi ha insegnato. Tattac, via! No, no, no! Sto aumentando il colpito giusto! Dai, tira da lì! Tira! Vai! Va bene! Bravo! Guarda l'aria! Guarda l'aria! Guarda l'aria! Sì, va bene, va bene. Dovamo continuare così. Guarda l'aria! In generale, in questa partita... Vai! Via quella palla, dai! Vai! Vai bene! Va bene, dai, va bene! Via, via! Vamo! Via, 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 via! Bravo, via! Bravo, vamo! Bravo! Bravo, vamo! Vamo! Bravo, vamo! Via! E' una felicità, è una felicità, è una felicità, grazie. E' una felicità, è una felicità, grazie. E' una felicità, grazie. E' una felicità, grazie. E' una felicità, grazie. E' una felicità, grazie. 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 Vai, vai. No, dai, ancora alto. Cavolo, dai, ma perché con questo? No, dai, ancora alto. No, dai, ancora alto. No, dai, ancora alto. No, dai, ancora alto. Dai, arriva. No, dai, ancora alto. se diventa sempre più difficile dai coraggio che ci credo andiamo, andiamo, giochiamo era come prima, dai vai, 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 vai bravi, bravi, bravi bravi, bravi bravi bravi, bravissimi Salta, fuori, fuori, fuori Grazie a tutti